L'Alta Moda a Roma questa sera si apre con la collezione della fashion designer Eleonora Altamore, che appunto qui al The Westin Excelsior Rome ci presenta la collezione White in Flower. Ciao Eleonora e benvenuta su HTO. Buonasera a voi, ci vediamo. Sempre molto volentieri e grazie naturalmente per averci invitato. Grazie a voi. Allora, Eleonora, la tua collezione parla l'Art Nouveau. Che cos'è l'Art Nouveau e come mai ti sei ispirata all'Art Nouveau? Sì, è un periodo storico di fine Ottocento dove appunto veniva rappresentato con molte sculture floreali, arredamenti floreali, interni, per cui mi sono ispirata all'Art Nouveau che in Italia appunto veniva chiamata arte floreale, esattamente. Infatti la tua collezione si chiama White in Flower e appunto a predominare sono sia il bianco che i fiori che notiamo anche in questa tua stupenda borsa che naturalmente fa parte di questa collezione. Esattamente, il bianco perché appunto nella scala dei colori racchiude tutti i colori in sé e poi accompagnato da questi flash di cristalli colorati che rappresentano sia nelle borse sia sull'abito un fiore diverso. Le tue creazioni sono sempre davvero molto belle, sono stupende, riesci a rendere quello che un artista, un pittore mette su una tela, tu riesci a trasformarlo e metterlo addosso a chiunque, addosso a una donna. Beh, mi viene abbastanza facile, in questo senso sono stata dotata, per cui lo trasmetto in quel che so fare effettivamente. Stasera siamo qui anche all'Excelsior per un altro motivo. Siamo alla seconda edizione del Gran Galà di Moda Gold Fashion Designer che tu hai voluto fortemente. Tu infatti sei la presidente dell'associazione Artisticamente Insieme che quest'anno vuole salvaguardare sia l'arte che il Made in Italy. Parlacene un po'. Esattamente, appunto come tu dicevi è la seconda edizione del Gold Fashion Designer, è un premio che come presidente di Artisticamente Insieme ho istituito per dare la possibilità anche ai giovani talenti della moda, studenti diciamo, di poter esprimersi, di farsi conoscere e quindi mi vede in questa duplice veste sia di designer e con la mia creatività, le mie collezioni, sia nella veste di presidente e istitutrice di questo premio a cui tengo molto e spero di poterlo portare avanti nel tempo. Dove ti vedremo prossimamente? Progetti futuri, collezione futura, prossima sfilata? Progetti sempre, sono un vulcano in questo senso e vi farò sapere i prossimi eventi sicuramente. E noi sicuramente ci saremo per poterli testimoniare, per poterli far vedere anche ai nostri amici di HTO. Eleonora, per concludere ti chiedo, per tutti appunto i nostri amici di HTO che volessero avere maggiori informazioni sulle tue collezioni, sulle tue sfilate e anche sul tuo progetto, quindi sulla tua associazione Artisticamente Insieme, come possono fare per contattarti? Possono scrivermi direttamente sul mio sito che è www.altamoremoda.com. Benissimo, io ti ringrazio, devo dire che gli abiti sono davvero splendidi, soprattutto tutti uno più bello dell'altro, ma l'abito da sposa con le 7000 perle è davvero unico. 8 kg tra l'altro, sì, beh, l'abito diciamo scoop della serata. Davvero complimenti. Grazie tante. Get at me for beats, yo.